Tieni piccolina, bevi l'acqua a castellina. Quando mi alleno, porto sempre come acqua a Santa Croce. Mi disseta con pochi sorsi. Buongiorno. Buongiorno, desidera. Un'anca a Santa Croce. Naturale o gasata? Naturale. Mi dispiace, è finita, va bene Castellina? Ah sì, va bene lo stesso. Uniche e irresistibili amiche. Uniche e irresistibili amiche.